Buonasera, benvenuti al TG Sicilia. Vediamo i titoli di questa edizione. Morti per annegamento. Le prime autopsie sui corpi dell'avvocato Chris Morville e della moglie Neda confermano le cause della morte nel naufragio del Baesian. Intanto resta sotto osservazione il carburante rimasto nei serbatoi del relitto. I fari della regione sul caso del chirurgo che operava all'ospedale civico di Palermo. Il medico era stato radiato in Inghilterra per molestie sessuali. Figli violenti nel Catanese. A Librino una ragazza tenta di gettare la madre dal quinto piano per un rimprovero. La salva l'altra figlia di 10 anni. A Biancavilla un 26enne minaccia di morte i genitori. La sorellina chiama i carabinieri. Spedizione punitiva tra due diverse frange della tifoseria palermitana. Alla base della rissa scoppiata ieri all'esterno del Barbera, poco prima della gara, ci sarebbe il furto di una maglietta donata a una bambina da un giocatore del Palermo. A Catania invasione di topi, ennesima. I cittadini esasperati si rivolgono alla nostra linea WhatsApp. Aiutateci, abbiamo i ratti in casa. A Montepo imbarazzante degrado davanti al Vittorino da Feltre. Reti idriche colabrodo. A Gela 2 guasti hanno lasciato senza acqua diversi quartieri. Disperati i cittadini. A Trapani anche il cimitero rimane a secco e chi vuole lasciare un fiore deve portarsi l'acqua da casa. Calcio in Serie B, Palermo fermato in casa dalla Cosenza sull'1-1, il pareggio rallenta la corsa dei rosanero. In C lo scivolone interno con il Picerno costa la panchina al tecnico del Trapani Alfio Torrisi. Tesser o Castori i nomi caldi per la sua prossima la sostituzione. Bentrovati, lo avete sentito in primo piano ancora il naufragio della Baesian. Sono state eseguite le prime autopsie sui corpi dell'avvocato Chris Morville e della moglie Neda che confermano la morte per annegamento. Intanto resta sotto osservazione il carburante rimasto nei serbatoi del relitto. Per i pescatori di Porticello si tratta di una bomba ambientale. Simona Mazzone. La causa della morte è annegamento. Come era prevedibile, non ci sono segni di traumi sui corpi dell'avvocato Chris Morvillo e della moglie Neda, deceduti entrambi nel naufragio del Baesian al largo di Porticello il 19 agosto scorso. Questi i risultati delle prime 2 autopsie eseguite all'Istituto di Medicina Legale del Policlinico di Palermo. Le altre 2 si svolgeranno mercoledì sui corpi del presidente della Morgan Stanley, Jonathan Bloomer, e della moglie Annie Elizabeth Judith. Per il momento, a causa di difficoltà delle notifiche, non è stato possibile conferire l'incarico per le autopsie delle altre 3 vittime: Mike Lynch, il magnate britannico che aveva organizzato il viaggio in barca, della figlia di 18 anni Anna e del cuoco di bordo Recaldo Thomas. Intanto la moglie di Lynch, Angela Bacares, non è solo persona offesa perché nella tragedia ha perso marito e figlia, ma è anche ufficialmente l'ereditiera dell'impero di Lynch. Adesso dovrà affrontare i problemi finanziari del marito, primo tra tutti la richiesta di risarcimento da 4 miliardi del colosso HP. Mentre nel processo per frode a San Francisco la giuria aveva da poco scagionato l'imprenditore britannico da tutte le accuse. Ma c'è anche la questione carburante. Sono 18.000 i litri nei serbatoi in fondo al mare e anche se, come assicurano gli inquirenti, sono tenuti sotto controllo, per i pescatori di Porticello si tratta di una bomba ambientale. Nessun allarme al momento per ARPA Sicilia, l'agenzia regionale che si occupa della protezione dell'ambiente, così come per la Guardia Costiera che sta monitorando le condizioni del mare e secondo cui fino ad oggi non si registrano tracce di inquinamento da idrocarburi. Certo è che si tratta di una corsa contro il tempo per la Camper & Nicholson, la società che gestisce il Baesian e che si occuperà di recuperare il relitto e svuotarne il serbatoio, un'operazione che quando comincerà potrebbe richiedere diverse settimane. I fari della regione sul caso del chirurgo che operava all'ospedale civico di Palermo. Il medico era stato radiato in Inghilterra per molestie sessuali. Marco Gulla. Una storia che ha destato clamore e che continua ad ingrigirsi di particolari è quella del piccolo Christian Trapani, morto a soli 7 anni nel reparto di cardiochirurgia dell'ospedale civico di Palermo il 6 aprile scorso. Come hanno più volte denunciato i genitori, il bambino affetto da cardiopatia congenita era comunque in buone condizioni ed è però deceduto dopo 3 interventi. È un'odissea durata mesi, una storia fatta ormai di tappe, forse anche di mala sanità, ma questo dovranno accertarlo gli organi competenti. L'ultimo capitolo di
di questa triste storia è legato alla radiazione dalla sanità britannica del chirurgo Fabrizio De Rita, medico bresciano a capo dell'equipe della chirurgia pediatrica del Civico. Il chirurgo è stato radiato dalla sanità britannica perché accusato di avere molestato una collega e adesso l'assessorato regionale alla salute vuole vederci chiaro e soprattutto sapere se De Rita, quando è stato reclutato dall'ospedale palermitano, ha comunicato di essere sotto procedimento disciplinare in Gran Bretagna, fattore che avrebbe quantomeno messo in discussione la sua nomina a capo della chirurgia pediatrica del Civico. Un altro aspetto oscuro di una vicenda assolutamente poco chiara. E poi la domanda che l'assessore Volo si pone è: perché operare per 3 volte piccolo Christian cardiopatico dalla nascita non sono stati cardiochirurghi dal San Donato con cui il Civico lavora in partnership? Domande che in questo momento non hanno una risposta. Ondata di violenza in famiglia nel Catanese, con 2 episodi gravissimi in cui a salvare le madri sono state le figlie di appena 10 anni. Una ha evitato al librino che la sorella maggiore gettasse la mamma dal 5º piano, l'altra invece ha chiamato i carabinieri salvandola dalle minacce di morte del fratello di 26 anni. Quest'ultimo episodio è avvenuto a Biancavilla, ma ci racconta tutto Eva Spampinato. Schiaffi, pugni e spintoni verso la finestra della cucina nel tentativo, afferrandola dai fianchi, di buttarla giù dal 5º piano. Una figlia 26enne violenta che tenta di uccidere la madre, colpevole di averla rimproverata per il disordine in casa, e viene fermata dalla sorellina di 10 anni, che però rimane ferita dalla furia di quei momenti di panico vissuti all'interno di un appartamento di Librino. Pochi chilometri più in là, a Biancavilla, in provincia di Catania, si svolgeva un'altra storia drammaticamente uguale, con protagonisti una mamma, un figlio di 26 anni in preda al delirio e una coraggiosa ragazzina di 10 anni che la salva. Se nella prima storia la bimba con il proprio corpo e le proprie forze ostacola la sorella maggiore che voleva far volare giù dal 5º piano la madre, nella seconda storia è la telefonata ai carabinieri della piccola a salvare entrambi i genitori dalle minacce di morte del figlio 26enne. Prendo una pistola e ti sparo in testa, ti taglio la gola, muori tra le mie mani, ti squarto, diceva il ragazzo alla madre. I carabinieri di Paternò lo hanno arrestato in flagranza per maltrattamenti in famiglia. La donna ha poi raccontato che la sera prima il figlio, tirandola per i capelli, le aveva sbattuto la testa su un muro fino all'intervento del marito e altri familiari che a malapena erano riusciti a bloccarlo e a liberarla dalla presa. Un fuoriservizio si è registrato oggi all'unità 100 topping della raffineria sud di ISAB del polo petrolchimico di Siracusa. Sembra si sia trattato di un evento imprevisto dovuto a un disservizio elettrico che ha causato l'arresto dell'unità 100, appunto, che ha dato vita a fenomeni di sfiaccolamento. La fiamma sulla torcia e la conseguente nube nera erano ben visibili anche a chilometri di distanza. L'episodio segue il fuoriservizio del 26 agosto scorso, che ha visto una pioggia oleosa su Città Giardino, frazione di Melilli, sempre chiaramente a Siracusa. Per questo episodio è stato iscritto un procedimento penale per l'illecito amministrativo per reati di natura ambientale a carico dell'ISAB, società cui allo Stato appare riconducibile appunto l'evento. Sono in corso sopralluoghi presso lo stabilimento industriale e acquisizioni di informazioni da persone informate sui fatti. E adesso cambiamo argomento, andiamo a Palermo, una spedizione punitiva tra 2 diverse frange della tifoseria palermitana. È questa l'ipotesi per spiegare la rissa che è scoppiata ieri prima dell'esordio casalingo del Palermo fuori dalla Barbera, poco appunto distante dallo stadio. Alla base ci sarebbe il furto di una maglietta donata da un calciatore del Palermo ad una bambina martedì scorso a Cremona. Manlio Viola. Ci sarebbe il furto di una maglietta che era stata donata da un giocatore a una bambina dietro la rissa scoppiata prima della partita d'esordio casalingo dei Rosanero ieri sera allo stadio Renzo Barbera. Una vera e propria scazzottata fra una ventina di persone sulla quale indaga adesso la polizia. Lo scontro non sarebbe avvenuto fra diverse tifoserie, ma fra palermitani, contrapposti i tifosi della curva nord e quelli della curva sud. La polizia sta passando al setaccio le immagini della maxi rissa che ha coinvolto decine di tifosi palermitani delle due
curve. Le immagini sono molto nitide e mostrano i volti degli aggressori e di chi è stato invece picchiato. Se verranno identificati rischiano provvedimenti molto seri, a iniziare dal DASPO, per effetto del quale non potranno accedere agli stadi di calcio per molti anni. Teatro delle violenze, l'area dove si posizionano i furgoni della ristorazione in piazza Giovanni Paolo II. Le immagini girate da alcuni residenti sono adesso in possesso delle forze dell'ordine. Sull'episodio sono in corso dunque le indagini. La vicenda però avrebbe avuto inizio molto lontano, a Cremona, martedì scorso, dopo il furto della maglietta regalata dal giocatore Alexis Blin a una bambina, maglietta poi restituita dopo una lite fra tifosi. Ma lo scontro di allora sarebbe continuato ieri sera a margine dell'incontro col Cosenza. L'ipotesi è che la rissa possa essere stata proprio un regolamento di conti dopo gli episodi in trasferta di martedì scorso. E adesso andiamo a Catania, invasione di topi ennesima, i cittadini sono esasperati e si sono rivolti alla nostra linea WhatsApp scrivendo: aiutateci, abbiamo i ratti in casa. Tonino De Mana. Qui ennesima siamo invasi dai topi. Sono invasi dai topi che salgono dai tubi o dalle grondaie ed entrano in casa. Per loro un piano in più o in meno non fa differenza, l'importante è trovare cibo e soprattutto intrufolarsi da una finestra aperta. Numerosi quartieri di Catania stanno facendo i conti con un'emergenza igienico-sanitaria che deriva dalla proliferazione di topi grossi quanto gatti o conigli. Qui siamo a Nesima, dove in via Paolo Orsi e Nicola Dato assistiamo allo sfogo dei residenti che hanno contattato il nostro numero di WhatsApp 342 74 55005. Sono esasperati alcuni, convivono con i ratti, li hanno in casa da giorni. Io ho anche topo a casa, 3 giorni che c'è topo a casa e manco lei levato. Qua c'è un tappeto di topi, non si può stare. Cortesemente di sistemare questo buco che è stato fatto tramite quelli della spazzatura. Non si può stare, ci sono zanzare, mosche, topi a non finire. Siamo invasi i topi in casa. Quanti topi avete visto in giro? Morti. Gli enormi cumuli di spazzatura hanno indotto la ditta incaricata del servizio ad utilizzare mezzi meccanici, i cosiddetti ragni, con il risultato di sventrare i marciapiedi. Tane ben visibili, qualcuno ha gettato veleno per topi che, a giudicare dalle immagini, da noi volutamente sfocate, ha prodotto i suoi effetti con decine di carcasse disseminate sulla strada. Degrado anche a Montepo e anche lì i cittadini sono esasperati. Vediamo. Da Nesima a Montepo il passo è breve, ma il degrado che avvolge i quartieri periferici di Catania rimane imbarazzante. Siamo in prossimità dell'ingresso dell'istituto comprensivo Vittorino da Feltre e dell'alberghiero che tra pochi giorni riapriranno i battenti. In questo piazzale, oggi semideserto, tra non molto ci saranno centinaia di studenti accompagnati dai genitori. E se non verranno presi provvedimenti immediati sarà un rientro traumatico e problematico, visto che davanti al fatiscente cancello c'è un fiume che scorre ed un enorme e melmosa pozzanghera, ristagni d'acqua che richiamano insetti di ogni tipo, dalle zanzare alla temuta Vespa orientalis. Voi vedete che c'è una pozzanghera enorme, come posso io portare mia figlia nel farla attraversare per farla andare a scuola? Pericoli che arrivano anche dall'alto. Guardate l'albero, guardate il muro che sta per cadere, è qua una situazione critica, di un degrado enorme. Io vorrei che le istituzioni si impegnassero a risolvere questa situazione. Sono tante le segnalazioni al nostro numero di WhatsApp 342 74 55005, altri invece ci fermano sul posto per denunciare il degrado. Sì, è un degrado completamente, perché qua non si può neanche camminare, come poi lo potete vedere voi. È attenzionato soltanto quando ci sono le elezioni. Servono risposte concrete e soprattutto immediate. La campanella che dà il via alle elezioni sta per suonare. E adesso torniamo a parlare della crisi idrica, soprattutto legata alle reti vetuste e colabrodo. Vediamo cosa succede a Gela nel servizio di Gerri Italia. Due guasti diversi nel giro di una decina di giorni di distanza l'uno dall'altro hanno lasciato a secco diversi quartieri della città. In alcune zone niente acqua dai rubinetti per oltre 20 giorni, neppure durante i turni previsti in calendario. I disagi sono enormi e così alcuni residenti hanno addirittura posizionato una cisterna anche in strada nella vana speranza di riuscire a avere l'acqua nonostante la bassa pressione. Chi ci difende a noi cittadini? Ho fatto 10 lavate che me l'ha fatto mio fratello e mia sorella, perché non lavavo da quasi 15 giorni. Siamo messi proprio male, perché con bambini piccolini, senza acqua, non si può andare avanti. Più turni saltati, nottate fatte con i motorini per tirare l'acqua, ma l'acqua non arriva mai.
siamo proprio messi male. Oggi i guasti sulla rete sono stati entrambi riparati, l'erogazione è ricominciata, ma per i quartieri rimasti a secco il ritorno alla normalità richiederà ancora qualche giorno. Il motivo lo spiega il sindaco Terenziano Di Stefano, che in questi giorni ha mantenuto un confronto continuo con Caltacqua. C'è un sistema che ovviamente non è stato concepito per avere dei blocchi e quindi quando c'è una rottura di una tubazione di Siciliacque come quella di circa 10 giorni fa, anche quando Caltacqua dice che si sta ripartendo con la fornitura idrica, ovviamente non è realtà, o meglio non avviene in quel preciso momento, ma la reale ripartenza avviene, o nella normalità si avrà solo dopo 10-12 giorni. Caltacqua stamattina ha comunicato i nuovi turni di distribuzione, si riprende con l'erogazione a giorni alterni, almeno fino alla prossima rottura. A Trapani anche il cimitero è a secco e chi vuole lasciare un fiore deve portarsi l'acqua da casa. Laura Spanò. Un fiore fresco sulla tomba dei propri cari, un gesto di memoria e di affetto che diventa impresa impossibile al cimitero di Trapani, dove l'acqua non c'è. Chi vuole lasciare un fiore deve anche portare l'acqua da casa. Il problema si è presentato più volte nei mesi scorsi. Di fronte alle vibranti proteste dei cittadini in visita ai defunti, l'assessore Giuseppe Laporta ha dato disposizione per l'acquisto di un nuovo motore e rifare l'intero impianto idrico, ma con i tempi soliti della burocrazia. In passato qualcuno aveva avanzato la proposta di posizionare un autobot dinanzi al cimitero per fare in modo che quanti si recano al Camposanto possano utilizzare quell'acqua piuttosto che portarsela da casa. C'è anche da dire che spesso, quando l'acqua c'è, la gente dimentica di chiudere le fontanelle lasciandola scorrere per ore lungo la strada. E noi ci fermiamo per una breve pausa, ritorniamo tra poco con la nostra pagina dedicata al calcio, con le ultime per quanto riguarda le siciliane di Serie B e di Serie C. A tra poco. Bentrovati, seconda parte del nostro telegiornale, adesso il calcio, partiamo dal Catania, grande attesa per la conferenza stampa di oggi del presidente Ross Pelligra, che ha fatto il punto sulla situazione del club ma soprattutto sulle difficoltà economiche di questa estate. Francesco Triolo. Ho il desiderio di fare bene in questa società, di dedicare le mie risorse economiche e tutte le mie energie in questa club, in questa squadra, ma anche alla città di Catania che amo, nella quale ovviamente ho, come ben sapete, delle origini che vengono da queste parti. Ross Pelligra alza il velo sui dubbi e conferma l'impegno personale del suo gruppo nel futuro del Catania. Il presidente della società è tornato in città, si è concesso qualche ora di relax a Taormina e poi si è rivista al Massimino in occasione dell'allenamento a porte aperte. Oggi la conferenza stampa per fare il punto sulla situazione societaria dopo le difficoltà di mercato accusate in estate, un problema che ha condizionato il mercato con il club rossazzurro che non è riuscito a formalizzare per tempo i tesseramenti dei nuovi giocatori. Pelligra, a precisa domanda, ha risposto così. Si trattò di questioni burocratiche relative alle garanzie che sono state prodotte in Australia. Oggi posso dire che stiamo lavorando in maniera positiva verso la raggiunta dell'obiettivo. Purtroppo si è trattato di un rallentamento, che è stato causato dai consulenti che lavoravano con noi in Australia, e devo ammettere che oggi questi consulenti non lavorano più con il mio gruppo, con noi. Abbiamo lavorato nei confronti di quelle che sono le garanzie per fare sì che la situazione si rasserenasse. Niente, qualcosa non ha funzionato, però abbiamo risolto e sicuramente dobbiamo continuare a fare bene anche in futuro. In Serie B è finita 1-1 tra Palermo e Cosenza nel match di ieri sera al Barbera, un risultato che rallenta la squadra, il rosanero, e delude soprattutto i tifosi. Marco Gullà. Non è stato un esordio casalingo col botto, il Palermo non va oltre il pari al Barbera con il Cosenza 1-1 e rosanero che non riescono a bissare il successo di martedì scorso ottenuto allo Zini di Cremona. Di Fumagalli e di Mariano le firme di un match comunque divertente, ricco di occasioni ma che lascia tantissimo rammarico alla formazione di Dionisi, ancora troppo imballata e con poca cattiveria sotto porta. Tornano Insigne e Brunori dal primo minuto, la gara è frizzante, il Palermo ci prova
prova prima con Ranocchia e poi con Di Francesco, ma entrambi non hanno fortuna. Fumagalli intanto fa le prove per il gol e su assist di Dorazio colpisce il palo. Trema il Palermo che però subito dopo ha la grande palla per il vantaggio. Ranocchia per Blen e più di un rigore in movimento, ma Micai compie un miracolo. Al 40° avanti i calabresi, un errore di Ceccaroni regala la rimessa al Cosenza, dalla destra Cervo mette al centro, Fumagalli stoppa e tira al volo 0-1. Nel finale di tempo Brunori spreca ciabattando la palla del possibile pareggio. Ripresa, entra Pierozzi per Lund, dopo un minuto Palermo subito pericoloso, tiro di sinistro di Brunori, Micai non si fa sorprendere. Dentro anche Henry e Basic, il Cosenza tiene il campo e rischia poco, anzi riesce quasi a segnare il 2-0. Dionisi chiede ai suoi di ragionare, Segre ad un passo dal pareggio, fucilata diretta all'angolino e Mazzocchi sulla linea di porta salva il risultato. 79° entra Di Mariano e dopo qualche secondo arriva il pareggio. Insigne in mezzo proprio per l'esterno palermitano che corregge in rete e 1-1 esplode il Barbera. Minuti finali, gol annullato sempre a Di Mariano, poi al 94° Insigne alla palla del vantaggio ma tira in curva. Finisce così un pareggio che smuove la classifica di entrambe e che fa più contento il Cosenza. È stata una partita vincente, una partita fino alla fine giocata da entrambe le squadre con le loro caratteristiche. Il nostro rammarico è non essere passati in vantaggio, abbiamo creato veramente tante occasioni, però i ragazzi sono stati bravi nel rimanere in partita. In Serie C clamoroso alla provinciale ieri sera, il Trapani è stato umiliato dal Picerno sul piano del gioco, affonda subendo un netto 3-0 e in nottata viene esonerato anche l'allenatore Alfio Torrisi. Uno tra Tesser e Castori sarà il sostituto Franco Cammarasana. Delio Rossi, Attilio Tesser, Roberto Boscaglia e Fabrizio Castori sono questi i nomi che in queste ore circolano per la sostituzione di Alfio Torrisi alla guida del Trapani. Il tecnico catanese infatti in nottata è stato sollevato dall'incarico dal presidente Valerio Antonini. Nettamente favoriti secondo le ultime indiscrezioni sarebbero comunque Tesser e Castori, il primo con un curriculum invidiabile di promozione in Serie B, il secondo altrettanto ma col vantaggio di conoscere la piazza trapanese. Già ieri sera col silenzio stampa del dopo partita e le luci della sede sociale accese fino a notte si ipotizzava una decisione drastica. Troppo male infatti il Trapani contro un Picerno che, dopo aver dominato l'Avellino la settimana prima, ha pagato con la stessa moneta il Trapani, impallinando la corazzata granata che è affondata sotto gli occhi di 5.000 spettatori che si attendevano ben altro dopo la dispendiosa campagna acquisti operata dal presidente. E noi con questo servizio ci fermiamo, questa edizione del TG Sicilia termina qui, grazie per averci seguito a tutti voi, un buon proseguimento di serata.